2, 1, vai Luca, destra 4, tieni, drizza 150 e alla chiesetta destra 5, due tempi, uno qui e uno qui, accenno a sinistro, per destra 4, corta, in sinistra 3, accenno a destra, subito accenno a sinistra, in destra 3, in sinistra 5, in accenno a destra, doppio, 1 e 2, per sinistra 5, in accenno a destra, 20, accenno a destra, ai bidoni, destra 5, in accenno a sinistro, lungo, per sinistra 5, in destra 4, per sinistra 2, lunga, 2 lunga in alto là, bravo il birri, destra 3, in destra 5, per accenno a sinistra, subito, destra 4, chiude 3, 4, chiude 3, per sinistra 5, lunga, al palo, destra 5, chiude 4, in sinistra 4, accenno a destra, subito a sinistra 5, lunga, chiude, lunga, chiude, drizza 100, attenzione chicane, destra tripla, e al cartello a destra 5, fida, T100, serie di accenni, accenno a destra, sinistra, e destra e sinistra ancora, in destra, accenno a destra, in sinistra 4, lunga, apre, e destra 5, due tempi, in sinistra 5, su ponte, 30 vista, vuoi, destra 5, per sinistra 5, bella, accenno a destra, vuole girare, 100, sinistra 4, sinistra 4, accenno a destra, accenno a destra, ai pali, accenno a destra ancora, drizza 100, sinistra 5, e drizza 100 ancora, il cartello stai a destra, sudosso, accenno a sinistra, in accenno a destra, per accenno a sinistra, sinistra 5, intornato a destra, largo, destro, largo, che ha i 20, bravissimo, sinistra 2, apre, destra 4, in sinistra 4, in destra 5, 50, accenno a destra, accenno a destra, accenno a destra, 1, e 2 qua, accenno a sinistra, drizza 100, sinistra 4, intornato a destra, accenno a destra, per albiri, sinistra 3, 50, accenno a destra e sinistra, in destra 5, subito, tornante a sinistra, lungo, chiude alla fine, tienila, tienila a seconda, bravo, per accenno a destra e sinistra, e albiri, destra 3, 80, e sinistra 5, taglia, per tornante a destra, poi sporca, tornante a destra qui, drizza 200, e albiri, tornante a sinistra, per accenno a destra, sembra un posteriore, sembra un posteriore, accenno a destra, accenno a sinistra, per destra 5, sinistra 5, per destra 5, lunga, per accenno a sinistra, per accenno a sinistra, in destra 5, e subito, sinistra 4, no, lo sai, in destra 5, 50, tornante a destra, lungo, in accenno a destra, lungo, intornante a sinistra, intornante a sinistra, per accenno a sinistra, ritardo a destra 3, no, per, sinistra 4, per, sinistra 5, in destra 5, 50, vista, stop, bravo, bravo, bravo,